Dal videogioco di The Witcher, lei è Manuela e interpreta Megera Wives. L'applauso! Pazienza, sorelle. Lo sento, sta arrivando. Avrete la sua anima, il suo dolore e la sua sofferenza. Saranno vostri e voi ne gioverete. Vieni fuori. Sento il tuo dolore, vedo la tua paura. Ti guarderò soffrire quando avrai perso gli artigli, lupo. Cirilla è morta. Non è che un colpicino congelato immerso nei ghiacci. E tu hai paura. Sei spaventato. Ti sbagli. Non provo più nulla.